e dice tanti tanti auguri al mio amico crozza sono onorato di essere interpretato o mal interpretato un po ricoglionito la vita è bella crozza e me la voglio godere ciao crozza tanti auguri forza sempre posso dire ancora una cosa vedo coppe palloni e volevo chi forza San Doria tanti auguri San Doria sempre